Tu sei speciale, tua madre non è affatto una stupida, ha un pessimo carattere, ma tu non lo avrai. In un giorno tutti conosceranno il tuo nome. James Brown. E così vuoi fare il cantante? No, signore. Sogno di fare il meccanico. Qualche problema? E tu fai musica? Solo così non divento pazzo qui dentro. Sul palco è un fenomeno. È un miracolo. Davvero? Magari possiamo provare qualche armonizzazione insieme. Sara? Che fai? Scendi? Non può venire, mamma, non può venire. Guarda qui, James. Quando è che ci saliamo noi là sopra? Torniamo tra poco! Adesso. Come? One, two, three, four! One, two, three, four! One, two, three, gira! Che c'è, James? Non possiamo suonare come dici tu, non fila con la musica. Ma suona bene? Sì. E vi piace? Sì. Se suona bene e vi piace, allora è musica. Entrano in un gioco dove le regole sono già scritte. Sono un ragazzo di strada di agosto, c'è oggi. Ora dimmi cosa vedi. Signor Presidente, io voglio andare in Vietnam. Dobbiamo portare il Super Heavy Funk a quella gente laggiore. Sparano in lui! Per poco non ammazzavano James Brown. Volete passare alla storia per aver ucciso il Funk? C'è una donna di fuori. Dice di essere tua madre. Il mio bambino suona alla polla. Non sono il tuo bambino. Non lo ero prima, non lo sono ora. Sono io che mi prendo cura di James Brown. Nessuno mi ha mai aiutato. Nessuno. Quando salgo sul palco è meglio che siate pronti. Specialmente i bianchi. Camminavano un metro da terra perché stavano con James Brown. Può bastare, signor Bird? Demo di no, signor Brown. Ho detto può bastare? Il mondo ha ancora bisogno del Funk. Il mondo ha bisogno del Funk. Ascolta bene. Mr. Dalloway! Quel uomo è un genio. James Brown! Oddio!